Ecco, guarda, questo è il percorso lasciato da una lumaca, meno penso sia così, vedi il muco? Nella notte è passata di qua anche una lumaca, oltre Iri, vedi le tracce degli scrementi, questo è bellissimo, anche una lumaca ha partecipato al processo, guarda, sembra una collana di perline, bellissimo, questo animale non era ancora capitato, però almeno non me ne ero ancora accorto, della presenza di lumaca.